Siamo al centro del ring, è l'inizio delle ostilità. Ali Sheirad ha dato un colpo a Claudio Del Falco e lo ha spinto verso il suo angolo. Il cartello portato dalla ring girl ci dice che sta per iniziare la prima ripresa. I fan sono in delirio, inizia l'incontro ed è subito, feroce battaglia. Ali Sheirad al centro del ring, Claudio Del Falco mobile, sempre nella sua consueta guardia. Ali Sheirad sembra provocarlo, Claudio Del Falco prova con dei jab ad impensierire il campione. Ecco qui che Ali Sheirad mette un poderoso gancio sinistro che va a segno. L'egiziano con delle combinazioni al volto, ma anche con dei calci, sta mettendo in seria difficoltà Claudio Del Falco. Siamo sempre nel corso della prima ripresa. Claudio Del Falco prova con una combinazione di braccia e poi con un frontale destro mette i suoi primi colpi a segno in questa grande sfida. Ma ora Ali Sheirad che con una combinazione, un 1-2, va a segno. Il fighters egiziano ritorna al centro del ring, quindi questo, signori amici, come avevamo previsto, sarà un grande combattimento veramente all'ultimo sangue. E ora Claudio Del Falco che prova con una combinazione al corpo, sono in fase di legatura. Ma ecco che riparte Ali Sheirad con una grande serie al corpo che mette in difficoltà Claudio Del Falco. Interviene l'arbitro che divide i due combattenti. Devo dire che entrambi sembra che vogliono con tutte le loro forze portarsi a casa il montepremi. Sono strapreparati, stanno dando vita a un match veramente combattuto. Che ora va a segno con un grandissimo colpo, un sinistro devastante proprio sulla fine del round per Ali Sheirad. Allora, lo stai facendo partire troppo presto, anticipa, ok? Vediamo Frankie, lo storico secondo di Claudio Del Falco, che sale all'interno del ring e cerca di scuotere il suo ragazzo. You're blowing it, kid. Hai detto non tenevi 2 minuti. 2 minuti. Dai! Sta per cominciare la seconda ripresa.